Sostengono gli eroi e nel silenzio mio preparo ogni singolo guerriero per apprezzare quelli che sono venuti qui da me. Mentre brigo cade a pezzi, io compongo nuovi schemi e movimenti che Ale giocherà per me, che compiere totem è il mio caffè bleu. Non accetterò un'altra palla a festa della tigre e riesco appena a spalciare la borsa contro il cameriere mentre la iena abbannere dopo del ringraziato gel. Mentre sacco cade a pezzi, grillo tira un'altra bomba ed un passaggio che farà brividire me. Mentre il mamma cade a pezzi, sacco vive negli eccessi e nelle cattive abitudini tornerò da brighi e giochi, tornerò da lauro che è il mio caffè bleu. Marione non segue le logiche e tazza ti fa un occhio nero. Mentre il mondo cade a pezzi, mosche e lustra nuovi spazi e desideri che mi allontano dai cattive abitudini. Tornerò dal presidente, tornerò da Nic e Mac al mio caffè bleu. Tornerò dal presidente, tornerò da Nic e Mac. Grazie a tutti.